Quando si parte il gioco della Zara, colui che perde si rimando lente, ripetendo le volte e triste impara. Con l'altro se ne va tutta la gente, qual va dinanzi e qual di dietro il prende, e qual dal lato li si recamente. El non si arresta, e questo è quello intenne, a cui porge la man più non fa pressa, e così dalla calca si difende. Tal era io in quella turba spessa, volgendo a loro e qua e là la faccia, e promettendo mi scioglie ad essa.